brigata di formazione rende gli onori al Presidente della Repubblica. Brigata a tutti! Onori al signor Presidente della Repubblica! Bandiere di guerra, banda dell'esercito, brigata di formazione interforze, pronta alla rassegna. Andate sulla strada, Verranno ora resi gli onori ai caduti e sarà deposta dal Presidente della Repubblica una corona di alloro. Brigata! Avanti! Presente! Onori ai caduti!
Presidente, le esprimo profonda gratitudine per aver accolto l'invito a celebrare l'anniversario della fine della Grande Guerra in questa nostra città, ove 80 anni fa si consumò l'ultima battaglia che portò all'unità della patria. Il nome di Vittorio Veneto è entrato così nella storia del nostro Paese per rappresentare un significativo punto di riferimento lungo quel tormentato percorso di civiltà che dal Risorgimento alla lotta di liberazione ha reso l'Italia unita, libera e democratica. Era il 30 ottobre del 1918 quando le avanguardie dell'8ª Armata, guidata dal generale Enrico Caviglia, entrarono in Vittorio Veneto. Per le nostre genti fu giorno di liberazione. Soldati e cittadini, raccontano le cronache, si trovarono abbracciati e piangenti della stessa gioia. Le campane delle chiese suonavano e il tricolore spuntava da ogni parte. Per 12 lunghi mesi dopo Caporetto, le popolazioni friulane e venete avevano subito la terribile invasione. Fu un anno di violenze, di distruzioni, di tanta fame e di epidemie che produssero più vittime delle armi stesse. Anche questo è storia, e su questa storia fatta di paure e di speranze, di sacrifici e di quotidiani eroismi si è plasmato il carattere della nostra gente. E ci affidiamo oggi alla memoria e al ricordo non solo per rendere onore al sacrificio di milioni di uomini, ma con l'animo chi vuol trarre dal passato insegnamenti utili per capire la realtà di oggi, dove la guerra è ancora purtroppo presente, per vivere nel modo migliore possibile il nostro tempo, per adoperarci affinché le grandi energie dell'intelligenza umana non siano usate per distruggere la vita, ma vengano spese per costruire un mondo per l'uomo e a misura d'uomo nel segno della comprensione tra i popoli. Fra poco, nel braciere posto ai piedi del monumento che ricorda i caduti, verranno deposte le zolle di terra provenienti dagli 11 campi di battaglia della Grande Guerra. È un gesto simbolico fatto per meditare ed è un invito a tutti a saper ascoltare il silenzio delle infinite croci che queste terre racchiudono e a pensare agli orrori della guerra, di tutte le guerre, che ieri come oggi ci vengono riproposti attraverso immagini crude di occhi di innocenti disperati, di paesi e città distrutte, di violenze che non conoscono pietà. Il 28 giugno del 1914 dalla città di Sarajevo partiva la scintilla dello scoppio della Prima Guerra Mondiale. Il 30 ottobre del 1918 Vittorio Veneto restituiva con l'ultima battaglia della Grande Guerra la pace all'Europa. Non è quindi senza significato che oggi, accogliendo l'invito dell'amministrazione comunale, sia qui con noi il governatore della città di Sarajevo, signor Vidak Aračić. La sua presenza non è certo per richiamare alla memoria gli antefatti della Prima Guerra Mondiale,
ma è per portare la testimonianza del martirio recente della sua città e per invocare solidarietà ed amore assieme a tanti altri luoghi della terra che hanno subito e continuano a subire le violenze degli uomini. È qui per lanciare assieme a noi un messaggio forte contro ogni tipo di violenza e per sollecitare le coscienze al rispetto verso tutte le identità etniche e nazionali. Ed è certamente questo lo spirito che oggi anima e sostiene le nostre forze armate e i militari delle Nazioni Unite impegnati oggi in molteplici missioni umanitarie nelle zone calde della terra per spegnere i focolai di guerra e per proteggere le popolazioni che soffrono. E dietro questo loro impegno le nostre forze armate devono sentire che vi è l'adesione piena e la concordanza di sentimenti di tutta la nazione. Signor Presidente, Sarajevo e Vittorio Veneto si stringono oggi in un simbolico abbraccio nel ricordo dell'inizio e della fine del primo conflitto mondiale, ma soprattutto si sentono unite nella speranza che non vi siano più inizi né termini di guerra. Con questo spirito vorrei affidarle, signor Presidente, un nostro vivo desiderio e una nostra istanza, che in un ideale rapporto di continuità con l'onorificenza concessa 30 anni fa ai combattenti della Grande Guerra, venga con apposita legge dello Stato istituito un cavalierato della pace intitolato a Vittorio Veneto, come alto riconoscimento da assegnare con cadenza annuale ad una personalità di statura internazionale o ad una istituzione che si siano particolarmente distinte in opere di pace. In questo modo la città di Vittorio Veneto, che 80 anni fa ha legato il suo nome all'evento che ha chiuso un ciclo storico, si propone oggi di diventare la città da cui, attraverso l'istituzione del Cavalierato della Pace, alto si possa levare alle soglie del terzo millennio un messaggio di speranza per tutti i popoli. Il sindaco stringe la mano al governatore di Sarajevo. Con la città di Sarajevo, Vittorio Veneto intende lanciare, in continuità al Cavalierato di Vittorio Veneto, il Cavalierato internazionale della pace, da attribuire ad una personalità o ente che si sia particolarmente distinta sui percorsi della pace. Prende la parola il Ministro per la Difesa. La battaglia che prende il nome dalla località di Vittorio Veneto, cioè dal luogo dove aveva sede il comando imperial regio del feldmaresciallo Hartz, ebbe inizio il 24 ottobre 1918 con l'offensiva italiana sulle alture del Monte Grappa, cioè qui sopra. Per quanto l'offensiva non conseguisse effetti immediati e diretti, essa indusse il comando austriaco a sottrarre riserve dal fronte di pianura sul fiume Biaria. Così, quando il generale Diaz ordinò l'offensiva su questo fronte, il giorno 26, e il generale Caviglia riuscì a sfondare attraversando il Piave in piena notte del giorno 27 e spingendo la sua ottava armata in direzione di Susegana, non vi fu
furono riserve da porre agli alleati, perché oltre alle 58 divisioni italiane erano in linea circa 6 divisioni francesi e inglesi. La rapida avanzata della cavalleria su Vittorio Veneto mise in crisi la sesta armata austriaca del feldmaresciallo Conrad, attestata su Grappa, che era minacciata di aggiramento e duramente impegnata frontalmente. Perciò fu dato l'ordine di ritirata che si trasformò in una rotta. I resti di quello che fu uno dei più potenti eserciti del mondo risalgono in disordine e senza speranza le valli che avevano disceso con orgogliosa sicurezza. A rileggere queste parole del bollettino della vittoria del maresciallo Diaz c'è ancora oggi da commuoversi. Di fronte allo sfacelo militare degli austriaci, essi fecero quello che gli italiani non avevano fatto dopo Caporetto, inviando il giorno 29 ottobre il generale Weber von Webenau a trattare l'armistizio. L'armistizio, ovvero la resa austriaca, fu firmato a Villa Giusti presso Padova il 3 novembre e entrò in vigore il giorno successivo, 4 novembre 1918, San Carlo. Per gli italiani era la gloria militare e la vittoria dopo 40 mesi di guerra e 20 battaglie. Ma non solo per noi. Nelle condizioni di armistizio ottenemmo il libero transito sul territorio austriaco per le armate alleate. Il fronte meridionale della Germania dunque era scoperto e indifeso e ciò indusse l'imperatore Guglielmo a fuggire e il nuovo governo tedesco a chiedere l'armistizio sulla base dei 14 punti formulati dal presidente americano Wilson, armistizio che fu concesso e concluso di lì ad una settimana. In questo senso e per questo motivo non è del tutto inesatto dire che la vittoria italiana dell'ottobre 1918 pose termine alla guerra mondiale. Quella battaglia concluse un immane conflitto nel quale l'Italia era entrata nel maggio 1915 quando il re Vittorio Emanuele III riuscì ad imporre la sua volontà su quella del maggiore statista italiano del tempo, Giovanni Giolitti, che voleva l'Italia neutrale. Il re Vittorio Emanuele voleva l'intervento a fianco dei francesi e degli inglesi per completare l'unità nazionale e per assegnare all'Italia un ruolo di grande potenza nell'ambito dei paesi occidentali. Giolitti non lo voleva perché riteneva l'Italia troppo debole per reggere un simile sforzo. Entrambi avrebbero avuto ragione. L'Italia vinse e mai gli italiani si sentirono una nazione come il 4 novembre del 1918. Ma il prezzo che fu pagato fu insostenibile. 600.000 caduti, 700.000 mutilati ed altrettanti che, indaboliti dalle fatiche della guerra, morirono per un'epidemia dell'inverno del 1919. Il prezzo di 2 milioni di giovani vite, di italiani di ogni regione, ceto sociale, di religione cattolica, ebraica e di altra confessione, che si trovarono affiancati nelle trincee in uno sforzo corale verso un obiettivo comune. Maturò così una sensibilità nuova sui valori della nazione democratica e tutti i cittadini si sentirono parte di una comunità di lingua e di cultura che con il Risorgimento aveva trovato le sue radici, la sua unità ed era divenuta protagonista del proprio destino. Ma il prezzo, dicevo, fu troppo alto anche per la giovane democrazia, che cedette alla dittatura fascista. Con questa vi fu l'abbandono delle naturali alleanze dell'Italia che condusse alla tragedia nazionale della Seconda Guerra Mondiale. Agli eventi lontani della Grande Guerra oggi
ci volgiamo con sincero spirito di pace. È di pochi giorni or sono, signor Presidente, il suo incontro con il presidente austriaco Kleistel sull'Isonzo per ricordare in un unico abbraccio i caduti di ogni nazionalità, italiani, austriaci, ungheresi, cechi, slovacchi, sloveni, croati, bosniaci, ucraini e polacchi. Il rifiuto della guerra come strumento di risoluzione delle controversie, così come è scritto nella nostra Costituzione, non costituisce un rifiuto del passato, è un punto di arrivo della nostra sensibilità, al termine di un percorso che si snoda lungo la tragedia delle guerre civili europee ed ha portato l'Italia, insieme ad un numero crescente di altri paesi, a riconoscersi nei valori di concordia, amicizia, fratellanza. Italia e Austria sono oggi due salde democrazie, impegnate nella costruzione europea che ha percorso, proprio nel recente vertice europeo a Vienna, altri passi verso la costruzione di una più salda politica europea di sicurezza e difesa comune. La recente missione di pace in Albania, con la partecipazione di un contingente austriaco, ha poi creato nuovi legami fra i nostri paesi, rafforzando la cooperazione anche sul piano militare. Per quanto riguarda l'Ungheria e la Repubblica Ceca, l'allargamento dell'Alleanza Atlantica ha associato queste giovani democrazie ad un solido disegno di pace e stabilità, che ora contiamo di allargare anche ad altri paesi dell'Europa sudorientale. A breve, poi, verrà completata la fase costitutiva della forza multinazionale terrestre, composta da Italia, Slovenia e Ungheria, che dimostra la comune volontà di lavorare per la pace e la stabilità nella regione danubiana. Ad 80 anni dalla fine del primo conflitto mondiale, le interpretazioni più accese dei valori della nazione lasciano finalmente spazio ad una visione pacifica delle relazioni internazionali. Tramontano le suggestioni e le parole d'ordine che hanno animato una delle stagioni più sanguinose della storia europea e si afferma invece il desiderio di perseguire in comune nuovi obiettivi di progresso. È in questo spirito che i ragazzi degli istituti scolastici di Vittorio Veneto oggi vengono a loro consegnate le bandiere europee, dove ogni stella rappresenta un paese dell'Unione con le proprie tradizioni, la propria forza, la propria bandiera. Non insegniamo certo ai giovani ad ammainare il tricolore, così strenuamente difeso dal Risorgimento fino ai conflitti mondiali, alla Resistenza, da intere generazioni di combattenti e di martiri. Vogliamo invece dare significato compiuto ai sentimenti nazionali, memori di quell'alto ammonimento dell'Apostolo dell'Unità Italia Giuseppe Mazzini, che con coraggio affermava: amo la mia patria perché amo tutte le patrie. Signor Presidente, le sfide del futuro richiedono all'Italia uomini forti, solidali e disposti all'impegno e al sacrificio, convinti del valore essenziale della cooperazione con gli altri paesi e gli altri popoli al fine di costituire un destino migliore per tutti. Oggi la forza militare è strumento per affermare le ragioni della civiltà e del diritto. È con questa consapevolezza che l'esercito, la marina e l'aeronautica, nel giorno della festa dell'unità nazionale e delle forze armate, riconfermano il loro impegno al servizio del Paese e di quelle scelte in campo internazionale profondamente divise da tutti gli italiani. Nel ricordo dei nostri caduti più recenti, nelle missioni di pace, rinnovo il saluto ai mutilati, ai decorati, ai reduci, ai cavalieri di Vittorio Veneto, alle associazioni d'arma, a tutti i cittadini riuniti con i militari in servizio sotto il tricolore, ai giovani in armi che difendono la pace fuori dai confini nazionali. Rivolgo infine un pensiero solidale, certo che il loro comportamento sarà sempre all'altezza delle nostre migliori tradizioni militari, della gloria che fu conquistata su questi campi,
del nuovo spirito di pace e di fratellanza. Prende la parola il Presidente della Repubblica. E a riposo, grazie. Solo un saluto, un grazie a questa città, a lei signor Sindaco, per questo invito, per l'onore che mi viene fatto di essere con voi per celebrare gli 80 anni di un evento che rimane pagina indimenticabile della nostra storia. Il saluto alle forze armate qui schierate, il grazie per il loro servizio, il saluto all'arcivescovo militare e dei sacerdoti che ci hanno donato una preghiera che ha ricordato tutti, credenti in ogni religione e non credenti, che si sono sacrificati per la patria. Il saluto soprattutto a voi, cavalieri di Vittorio Veneto, a voi che ancora siete qui a ricordarci la vostra obbedienza alla patria, il vostro servizio, il vostro sacrificio. Quando sono stato qualche mese fa a Firenze al congresso dell'Associazione Combattenti e Reduci, ho saputo che circa 2000, mi pare poco più di 1700, ancora un bel numero di cavalieri del lavoro sono con noi. I più giovani hanno 99 anni, sono i ragazzi del 99 che compieranno i 100 anni dal 1° gennaio dell'anno prossimo, e qui ci sono quelli di 99, quelli di 100 e quelli di più di 100. Rimanete con noi a ricordarci dovere e sacrificio. Ho una parola a voi giovani, che ho visto numerosi in questa assemblea. Direte, ma perché ci ricordate le guerre? È vero, le guerre sono la sconfitta dell'intelligenza dell'uomo, perché quando l'uomo non è capace di ragionare, di dialogare, di discutere, di far valere i propri diritti con argomentazioni, con convincimento, allora si affida ai muscoli, si affida alle armi. È una degenerazione, è una caduta della dignità, dell'intelligenza della persona umana. È desolante essere alle soglie del terzo millennio e vedere quanti focolai di guerra ci sono nel mondo e quante situazioni di pericolo ancora in Europa. Uomini che non sono capaci di usare l'intelligenza, il pensiero, il dialogo, le armi o la violenza ancora di ieri per impedire la pace, perché ci sono persone che hanno una paura spaventosa della pace, odiano la pace. Ragazzi, giovani, amate la pace, amatela con la forza della volontà, con la luminosità dell'ingegno, amatela con tutte le vostre forze, amatela pagandola la pace. Non rinunziate mai ai rapporti di pace, alla fratellanza, a questa capacità di amore. Allora oggi più che ricordare guerre, noi ricordiamo eroismo, sacrificio, dedizione,
Ricordiamo una cosa, perché io non auguro a nessuno di diventare eroe, a nessuno, auguro a ciascuno di noi, auguro a me stesso, per quella parte di vita che mi rimane, auguro di saper compiere l'obbedienza al mio dovere di ogni giorno. Auguro a voi giovani. L'altro giorno, il 4 novembre, ancora una volta, l'ultima del mio settennato, mi sono inchinato a meditare e a pregare alla tomba del milite ignoto. E là ho fatto un breve commento che ripeto rapidissimamente qui. Là c'è un soldatino di cui nessuno sa il nome. E quante sono le mamme, i padri, fratelli, sorelle, spose, che allora 600.000 morti, ci ha ripetuto il ministro della difesa, che allora chiamati hanno risposto di sì, l'ubbidienza ai doveri di fronte alla patria. Soldatini a volte di paesi sperduti, delle nostre montagne, che forse non sapevano neppure perché erano stati chiamati a combattere. Sono andati, hanno detto di sì, e quante volte lo Stato che li ha chiamati a combattere si è presentato alla porta della loro casa, sulle montagne, nelle pianure, vicino al mare, e ha detto alle mamme, ai padri: vi ho chiesto vostro figlio e non so dove sia finito, è disperso, il suo nome non so dove sia. La risposta più tragica, più dolorosa, più sofferente che si possa dare. Là c'è un soldatino ignoto che ricorda il sacrificio di tutti, perché ha detto sì quando la patria l'ha chiamato. Giovani, se un pensiero e un augurio posso fare a ciascuno di voi, dimenticatevi pure le guerre, ma non dimenticate coloro che hanno saputo dire sì alla propria patria, al proprio dovere, e lo hanno detto con sacrificio e con amore. Il maggior modo di ricordare i 600.000 caduti e i caduti di quest'altra guerra e i caduti di tutte le violenze, di tutti i soprusi e i caduti per la pace, il miglior modo è quello di compiere ogni giorno per amore il proprio dovere, di compierlo con entusiasmo. Questo ci chiedono quelli che hanno pagato con la vita l'indipendenza e la libertà. Questo ce lo chiede quel termine splendido sul quale non bisogna abusare mai, l'amore di patria. Vi auguro a me ogni giorno questo amore fatto di amore per gli altri, di dedizione per gli altri, di capacità di sacrificio per la pace. Lo auguro per la nostra Italia. Grazie. Nell'antica basilica di Aquileia, la mamma di un irredento disperso, Maria Bergamas, indicò quello che per tutti divenne il milite ignoto. Su proposta di un cittadino vittoriese, subito accolta con favore dalla civica amministrazione, è stata realizzata da artigiani una lampada votiva in ferro battuto, nel cui interno verrà ora posta terra prelevata dagli stessi 11 campi di battaglia, dai quali provenivano gli 11 soldati sconosciuti. La fiammella che arderà in questa lampada arderà idealmente su tutta la fronte del teatro di guerra italiano e su tutti i caduti,
senza distinzione di nazionalità, che sono morti nell'osservanza di un precetto. La terra, religiosamente prelevata perché terra sacra e offerta dalle comunità locali, è oggi qui portata dai sindaci di quelle località che sono un po' il simbolo di quei fronti. Per 2 località, oggi territorio della Repubblica di Slovenia, la terra è stata prelevata a cura di ufficiali appartenenti ai reparti che vi combatterono nel 1917. Nello stesso ordine con cui la Commissione ricercò le 11 salme, verrà introdotta la terra nella lampada. Rovereto, Schio, Asiago, Crespano del Grappa, Nervesa della Battaglia, Jesolo, Cortina, Monterombon, Gorizia, Castagnevizza del Carso, Monfalcone. Con il quale verrà accesa la lampada proviene dall'Isola dei Morti, un isolotto di ghiaia formato dalla fantasia di 1000 rivoli che il Piave nella sua discesa verso il mare ha formato proprio davanti al Montello. La fiamma è stata qui portata grazie ad una staffetta a cui hanno aderito gruppi sportivi vittoriesi e bersaglieri dell'11° reggimento. Fanno parte del primo battaglione, una compagnia carabinieri del 4° battaglione Veneto di Mestre. Una compagnia della scuola sottufficiali della Guardia di Finanza dell'Aquila. Davanti alle 2 compagnie le rispettive bandiere di guerra.
preceduta dalla sua 132esimo Reggimento Carri. Ed ecco ora, preceduta dalla propria bandiera di guerra, una compagnia dell'11° Reggimento Genio Pionieri. Del Reggimento Lagunari Serenissima, preceduta dalla propria bandiera di guerra. Chiude il 3° battaglione Rigel. Con uno squadrone del 5° segue una batteria del 3° Reggimento Artiglieria Volturno. L'11° preceduta dalle vivaci note della sua fanfara. L'11° Reggimento Bersaglieri è stato tra le prime unità ad entrare a Vittorio Veneto il 30 ottobre del 1918 e per questo fatto l'amministrazione cittadina ha voluto conferire all'unità la cittadinanza onoraria. Lo stesso riconoscimento è stato conferito al 1° comando delle forze di difesa per essere stato sempre protagonista nelle attività e nelle operazioni in difesa della pace. I ciechi, unitamente agli esplodati,
rappresentanza delle infermiere volontarie della Croce Rossa Italiana. La banda dell'aeronautica militare è seguita dai gonfaloni delle regioni Veneto e Friuli Venezia Giulia, della provincia di Treviso, dei comuni decorati di medaglia d'oro al valor militare Vittorio Veneto, Gorizia, Treviso e dei comuni di Asiago, Crespano del Grappa, Finale Ligure, che è gemellato con Vittorio Veneto, Chiesolo, Monfalcone, Motta di Livenza, Schio. I gonfaloni delle regioni e città del Triveneto sintetizzano nelle loro massime decorazioni al valor militare le sofferenze delle popolazioni che maggiormente hanno risentito degli effetti devastanti del primo conflitto mondiale. Seguono i medaglieri delle associazioni combattentistiche d'arma e nelle loro insegne testimoniano il retaggio di gloria affidato ai sodalisti oltre al valore dimostrato dai singoli combattenti. Ed ecco lo sfidamento delle associazioni combattentistiche d'arma. Sfidano l'Associazione Nazionale Cavalieri di Vittorio Veneto, l'Associazione Nazionale Reduci, Prigionia, Internamento e Guerra Liberazione, l'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia, l'Associazione Nazionale Ex Internati, l'Associazione Nazionale Famiglie Caduti e Dispersi in Guerra, dell'Associazione Nazionale